Ed eccoci a Cortellazzo per la gara di terza categoria tra i padroni di casa del Eraclea Cortellazzo opposti al Calcio La Ronca. Diamo la lettura delle formazioni. Gli ospiti schierano Bison, Biadene, Trentin, Bussim, Moretto, Miatto, Cenedese, Ulmer, Bussin, Di Gatti, Cadamuro. Allenatore il signor Mauro Guerra, a disposizione Molosinotti, Cortese, Floris, Mazzucato, Pat, Lorenzon. Risponde il Calcio La Ronca con Cocciai, Perrone, Boer, Tilca, Berinde, Andretta, Dediu, Azziolli, Helaud, Criscuolo, Vignotto. A disposizione di mister Giuseppe Scollo, Xibi, Tubia, Pivato, Tramarin, Faozzi, Just, Trofim. Vedendo le immagini di Arizona TV capirete che è la classica giornata ideale per giocare al calcio. Temperatura attorno ai 4 gradi, vento da ponente, forza 5. È sicuramente una partita che avrà delle complicazioni perché effettivamente oggi il meteo non è dei migliori. Tutto è pronto. Iniziano i padroni di casa che giocano da sinistra verso destra, anche a favore di vento in questa prima frazione la Ronca, difatti la palla arriva direttamente agli avanti, bianco-blu che però la perdono. Ora è Criscuolo a manovrare, Criscuolo serve Dediu, bel cambio di fronte dall'altra parte, si chiude la difesa del Calcio La Ronca, si continua a lavorare, ancora Dediu col mancino. Gran bella conclusione del numero 7 Dediu col mancino sul primo palo, la palla lambisce il montante. Primo squillo per i padroni di casa. Posso dire che lo staff di Arizona TV e tutto il calcio non ha è veramente stoico. Ancora ripartenza recuperata dal Cortellazzo con Elau appoggia dietro, si rifugia in rimessa laterale, alla buttata in mezzo in area, si lotta sul discreto rigore, alla meglio comunque ancora una volta la difesa del Cortellazzo, velocissimo il numero 6 del Cortellazzo che cerca l'imbucata e la palla arriva al limite dell'area per il numero 7 del Cortellazzo, ben chiuso in questo frangente dal difensore Miatto, il giocatore numero 6 La Ronca. Dall'altra parte siamo adesso sul lato sinistro dell'attacco, altra palla sventilata in mezzo, chiude la difesa del Calcio La Ronca e alla fine calcia dalla distanza il numero 11 Vignotto, palla però troppo alta che non impensierisce il portiere Bison. Spesso volentieri gioca sulla sinistra. Ora, bel numero da parte di Gatti, forse il giocatore in campo con il tasso tecnico maggiore. Avanza ancora fino al numero 10, attenzione numero 10, conclusione del numero 10 Di Gatti, rientra sul destro, si accentra, chiude sul primo palo raso terra, ma è molto attento Coccia che si slancia su quella parte e trattiene il pallone. Primo squillo per il Calcio La Ronca. Difesa alta per Cortellazzo, difatti così la palla è troppo sul portiere, la chiama e la fa sua Coccia. Giocatore che naviga tra la terza categoria e la seconda categoria del Cortellazzo, portiere esperto, importante, di qualità. Si manovra a centrocampo con il Cortellazzo che difficilmente butta via il pallone. Ora apertura sul lato destro, interviene il neo entrato Tramarin.
fallo subito da Criscuolo. Ignotto col suo sinistro, palla centralmente, prolungata e c'è il gol da parte del numero 5 Berinde. Bella punizione da parte di Vignotto a spiovere sul secondo pallo. Berinde prende il tempo all'avversario e con una parabola supera l'incolpevole Bison. 27esimo sul nostro cronometro, in vantaggio il Cortellazzo con il numero 5 Berinde. Dobbiamo fare i complimenti a mister Giuseppe Scollo per come fa giocare la sua formazione, tanti passaggi di prima, bei movimenti in campo, si trovano quasi a memoria. Ricordiamo che questo incontro vede due squadre B, due squadre che non fanno classifica, ma questo non crea disturbo, nel senso che tutti stanno dando cuore e anima a questa partita. Non conta la classifica ma conta il risultato in campo, e stiamo vedendo un bel match di terza categoria che tutto il calcio San Donà, Portogruaro, Treviso, San Donà e Arizona TV danno spazio a tutte le categorie dei dilettanti. Noi guardiamo la passione e non la categoria. Ignato andrà con un probabilmente di forza, di potenza, dritto per dritto, difatti è così la conclusione del numero 6 Miato. La palla però è presa troppo sotto, la traiettoria è abbondantemente sopra la traversa. Ancora una volta palla a terra per gli uomini di mister Scollo, che giocano sempre e ovunque, non hanno difficoltà a cercare la giocata. Errore però da parte del portiere Coccia, due conclusioni consecutive e c'è un errore incredibile, un po' di superficialità da parte del portiere che sbaglia un passaggio, la regala a un suo avversario, prima conclusione ribattuta, poi nella seconda la palla da parte del giocatore del Calcio La Ronca termina altissima. A volte giocare un po' troppo il pallone è pericoloso, soprattutto vicino alla propria area di rigore. Altra punizione centrale, siamo sui 40 metri dalla porta difesa da Bison, vediamo se ci sarà ancora uno schema come nell'azione precedente del gol. Difesa alta per il Calcio La Ronca che vuole tenere fuori gli attaccanti giallo-blu. Conclusione direttamente in porta, colpisce la traversa, sul pallone si avventa sempre Berinde. Questa volta la sua conclusione non è delle migliori, da una palla che sembrava innocua è arrivata alla traversa da parte del Cortellazzo e sulla respinta è sempre il difensore centrale Berinde che si è avventato. Questa volta però la conclusione è un po' sbilenca e si salva La Ronca. Difende a uomo il Cortellazzo, maglie larghe per il Calcio La Ronca che sfrutta tutto l'attacco, palla centrale direttamente tra le braccia di Coccia che la trattiene in due tempi, pallone in avanti, cerca la ripartenza veloce, la palla ancora ben chiusa da Trentin, gioco un po' maschio, ancora palla per il numero 7 Dediu, Dediu appoggia per Perrone, per il capitano, Perrone in sfondamento, Perrone sfonda centralmente, appoggia centralmente, conclusione centrale e la palla termina al lato del portiere, recuperata ancora una volta da Tramarin, Criscuolo, fraseggio corto, conclusione del numero 7 Dediu, rasoiata, che è stata la palla comunque è stata deviata, altro calcio d'angolo per i padroni di casa. Qua, palla direttamente sul e c'è una bella azione da parte del Cortellazzo, lancio lungo sul secondo palo, si fa trovare Andreetta che indisturbato di testa la deposita sul primo palo, raddoppio del Cortellazzo ancora su calcio d'angolo. Andreetta colpisce facendo una diagonale, non viene chiuso da nessun avversario e indisturbato raddoppia per il Cortellazzo. 2-0, 42esimo, Cortellazzo appena raddoppiato, continua decisamente il trend positivo della squadra B di Cortellazzo nei piani alti della classifica e in questo
primo tempo ha dimostrato decisamente qualità. Punizione sul secondo palo, deviata, e quindi calcio d'angolo, anzi no, l'ultimo a toccare è stato un giocatore del calcio della Ronca, quindi si ripartirà dal fondo. La palla rimane lì al limite dell'area, la respinge la difesa del Cortellazzo, ma sopra un secondo c'è ancora il calcio della Ronca a fare pressioni in avanti. Conclusione ancora da parte dei bianco-blu, la conclusione non è delle migliori, la palla è stata deviata, un po' stoppata e arriva tranquillamente a Cocia che non ha difficoltà a pararla. Ripartenza veloce, palla in profondità, si gioca a centrocampo con Tramarin cerca di mettere ordine, palla rasoterra per Elau, ancora gioco di gambe di Perrone centralmente, ancora Perrone, serpentina centrale, chiede il fallo, non è dello stesso avviso il direttore di gara. Ancora a manovrare comunque il calcio a Ronca che è decisamente in partita nonostante il doppio svantaggio. Palla dentro centralmente, conclusione da parte del numero 11 del calcio a Ronca, da parte di Cadamuro, deviata in angolo dal portiere. Non è ancora domo il calcio a Ronca che cerca di riaprire questa partita nonostante il doppio svantaggio. Palla in avanti, però non c'è nessun giocatore ospite, continua in avanti, palla in profondità, si controlla Aliu, ancora sul destro, conclusione, e il capitano del Cortellazzo Elaudù segna il 3-0. Ora vedremo se era posizione regolare o no, vedremo questa sera l'ampia sintesi. Comunque l'arbitro convalida il gol e proprio in questo momento, appena segnato il numero 9 del Cortellazzo, fischia la fine del primo tempo da Cortellazzo. Ricordiamo, la partita di terza categoria vede il Cortellazzo 3, calcio da Ronca 0. Terminato il primo tempo qui a Cortellazzo con risultato di 3-0 per i padroni di casa, partita abbastanza equilibrata nella prima parte dell'incontro. Nel finale il tasso tecnico superiore degli uomini di casa hanno fatto la differenza, un 3-0 a mio parere giusto. Parte il secondo tempo da Cortellazzo, ricordiamo il parziale: Cortellazzo 3, calcio la Ronca 0. Palla limite dell'area, la recupera ancora una volta la retroguardia del Cortellazzo che riparte velocemente, supera il centrocampo, contropiede rapidissimo, la palla però è troppo in profondità, viene chiuso il giocatore, altra conclusione, dentro l'area, finte contro finta, conclusione da parte di Oliu e ancora una volta molto bravo Bison che non abbocca la finta e la para. Altra occasione da parte del Cortellazzo di arrotondare il risultato. Ed eccoci qua, calcio d'angolo per i padroni di casa, schema, palla sul secondo palo e ancora una azione pericolosissima, la colpita di testa da parte di un giocatore del Cortellazzo, la palla termina appena sopra la traversa, altro pericolo per la difesa di Bison. Ed ecco la punizione direttamente nell'area piccola, ancora respinta la difesa ma ancora il Cortellazzo, conclusione, batti e ribatti, siamo all'inizio dell'area, ancora il Cortellazzo che tiene il pallone, ancora apertura sulla destra, rabona da parte del giocatore del Cortellazzo, bel gesto tecnico, la palla al limite e qui c'è un fallo. Attenzione, c'è un fallo da parte del difensore del calcio alla Ronca e c'è calcio di rigore per il padrone di casa. Calcio di rigore al 20° della ripresa. Parte Vignotto col sinistro sul lato destro e intuisce Bison, ma la palla entra in rete. Al 20°, quarta marcatura per il Cortellazzo, grazie al rigore trasformato dal numero 11 Vignotto. Si riprende a giocare 4-0, tanto è uscito anche Boer dal campo.
e non solo al campo, e qua in tribuna. Si riparte a giocare, lezione pesante oggi per l'11 di Treviso del calcio alla Ronca. Fino alla mezz'ora è stata in partita, poi il 2-0 e il successivo 3-0 chiaramente, come si suol dire, ha tagliato un po' le gambe alla formazione roncadese. Sbaglia l'appoggio, riparte velocemente il Cortellazzo, fraseggi sempre corti, si trova sempre l'uomo libero, ora Trentin la mette dentro sul secondo palo e c'è una conclusione fuori da ottima posizione, spreca il Cortellazzo la possibilità del poker. Si defila il primo, mancino appena sopra la traversa, pallone che balza pericolosamente davanti alla porta difesa da Bison. Adesso c'è una ripartenza del calcio Ronca, vediamo la posizione se era fuori gioco o no, è il capitano, il numero 10 che entra in aria, dribbla il suo avversario, la scarica centralmente, conclusione e c'è il gol della bandiera da parte del numero 13, segna Cortese per il calcio alla Ronca che riduce le distanze 1-4. Adesso vedremo questa sera la sintesi di questa partita sul canale YouTube Arizona TV. Sembrava in palese fuorigioco l'inizio della manovra, comunque questa sera ne avremo la conferma con le immagini e con la regia di Roberto Lena. Si riprende a giocare, manca 14 minuti alla fine di questo incontro, numero 11 ancora serpentina, entra in area, si defila per la sinistra, calcia centralmente, si chiude ancora una volta la difesa del Cortellazzo e ora si riparte ancora con il proprio capitano Aliu che appoggia a destra, palla messa centralmente, troppo sul portiere, retropassaggio del difensore e c'è un errore da parte della linea difensiva della Ronca, ne approfitta il giocatore del Cortellazzo, un diagonale che esce però di poco. Direttamente sul secondo palo, stop, conclusione e ancora la palla termina di poco fuori. Si va sul lato destro, palla messa centralmente, tocco fine, palla in avanti e niente a fare, il difensore chiude ancora una volta, cerca la ripartenza, anticipato. Altra conclusione dalla media distanza del Cortellazzo, sbilenca fuori dalla porta e quindi ennesima rimessa dal fondo. Calamuro lotta a centrocampo, ma 3 avversari addosso, riesce a tenere il pallone, appoggia adesso a destra, si apre la giocata del calcio Ronca, c'è una indecisione tra il portiere e il difensore e quindi c'è di conseguenza un calcio d'angolo per gli ospiti, potrebbe essere l'ultima occasione di questa partita. Sulla bandierina il numero 13 ospite, palla dentro sul primo palo, raso terra, la chiama il portiere, batti ribatti, esce bene ancora una volta il Cortellazzo, ripartenza rapida, si apre l'attacco del Cortellazzo, 4 uomini contro 3, siamo sul lato destro, rientra, appoggia il pallone, conclusione, parata da parte di Bison e proprio su questo tiro finale si chiudono le ostilità. Appena terminata la gara Cortellazzo-La Ronca, con risultato finale di 4-1 per i locali. La gara è stata equilibrata per i primi 30 minuti, poi la maggiore esperienza dei ragazzi di casa ha avuto la meglio, il risultato giusto per quanto ho visto in questi 90 minuti. Vi ricordo il nostro prossimo appuntamento domenica prossima da Sastino, prima categoria Girone H, Sastino contro Noventa.